Oh Giordano! Ancora devi dormire Giordano! E siete il legale? Ah Giordano? Che si mangia? Il legale lo vuoi? Lo vuoi? Guardate Giordano ragazzi Ce lo stanno mettendo Andiamo io ragazzi Pupo! Giordano! Vuoi il legale? Dai! Bravo Pupo! Vieni Pupo! Ah non vado a prendere Sognatelo a portare fino a cadatelo a portare Ma vedo oggi stasus Vogliono vedere Ok? Ciao a tutti!